cioè per fargli la foto butto su trova butto butto già fatto altra volta non sono arrivato fino alla vedere l'ultimo ma va non li perdi non li perdi no sono tutti tutti incastrati però li perdi e sta sul marco di sopra tenerli cazzo c'ha le braccia e le gambe lunghe cazzo è il suo uomo ragno